20.000 penne nere, 80.000 tra Vece e Boccia che hanno invaso le strade di Verona con i loro colori, con la storia che questo corpo porta ad ogni adunata o raduno che sia. Questa volta a Piazza Bra si sono dati appuntamento gli alpini del Trentino, Friuli e Veneto, raccogliendo intorno a loro una folla di persone giunte da ogni parte del nord-est per applaudire e ringraziare le penne nere. Sfilano davanti a 2 ali di folla portando un unico forte messaggio, quello di pace nel centenario dall'inizio della Prima Guerra Mondiale, perché la storia possa dare un insegnamento soprattutto alle nuove generazioni. Noi qui vogliamo gridare forte, che dobbiamo gridare forte che vogliamo assolutamente la pace. Gli alpini sono uomini del ricordo, sono uomini della memoria, ma sono uomini anche della pace. Il Papa sabato aveva parlato di una terza guerra mondiale a pezzi con tanti focolai e violenze. Diventa così ancora più profondo il messaggio che gli alpini lanciano da Verona. La pace non si conquista quando serve, quando è utile, si conquista giorno dopo giorno. Le truppe alpine, per quanto si possa pensare, sono militari, ma sono militari per portare un messaggio di tranquillità, di serenità e quindi di pace. L'emozione che ogni sfilata degli alpini suscita nel pubblico si fa ancora più forte quando passa Cristiano Dal Pozzo, classe 1913, che si alza dalla sedia a rotelle per rendere omaggio al palco delle autorità. Con i suoi 101 anni Dal Pozzo rappresenta un punto di riferimento per gli stessi alpini, testimonianza di un passato da non dimenticare. Per noi le sfilate sono un momento di richiamo alla nostra memoria, un momento di richiamo ai nostri valori, che vogliamo anche, se possibile, trasmettere agli altri. Accanto agli alpini i loro amici a 4 zampe, dai cani delle unità cinofile che in guerra venivano usati come cani da slitta per portare i rifornimenti ai soldati sui ghiacciai, agli immancabili muli. La sfilata si chiude con l'arrivederci a Conegliano, con il raduno in programma il 13 e 14 giugno del prossimo anno, senza dimenticare però un altro appuntamento, quello della Dunata Nazionale in programma nel 2017, che potrebbe vedere le penne nere sfilare tra le strade di Treviso.